Il maltempo con intense piogge ha colpito ieri il Piacentino, in particolare Valnure e Valtrebbia. Un cielo plumbeo ha coperto tutta la provincia, dalla città alla montagna, con abbondanti precipitazioni nelle alte vallate che hanno lasciato alcuni danni e disagi. A Castagnola di Ferriere, in Val d'Aveto, 2 enormi massi sono caduti sulla provinciale, fortunatamente senza colpire nessuno. La circolazione è stata chiusa e messa in sicurezza e le operazioni di rimozione dovrebbero partire oggi. Oltre a frane e smottamenti che hanno comportato un super lavoro per i vigili del fuoco, la pioggia ha causato varie interruzioni dell'elettricità. Massima attenzione anche per il livello dei fiumi e dei torrenti. Ieri il ponte provvisorio a Lenzino ha superato il primo vero test, a pochi giorni dal primo anniversario del crollo avvenuto il 3 ottobre. Il sindaco di Ottone ha diffuso l'appello di non avvicinarsi al Trebbia, proprio per evitare di essere sorpresi dalla forza delle acque gonfiate dai temporali. Ieri sera ha smesso di piovere, ma frane e smottamenti si sono verificati anche nella notte. Alcuni massi sono caduti sulla strada tra Peli e Coli, sulla Brunello-Marsaglia e verso il Mercatello. Le strade sono comunque aperte al transito. Una frana più consistente si è abbattuta anche sulla provinciale 18 di Zerba e il tratto verso Vesimo è stato chiuso. Fortunatamente non si sono registrati danni a persone o cose e appena le condizioni lo consentiranno partiranno le operazioni di ripristino della circolazione. Per la giornata di oggi, nonostante non sia prevista pioggia, la Protezione Civile ha diramato un'allerta per possibili frane e smottamenti nelle zone montane e collinari della provincia.